di destro facendo felice chi nazionale lo vorrebbe terzino destro ma fa felice soprattutto Massaro all'osservatore occasionale del Milan la razionalità di Laudrup non piace meno del genio sregolato di Savicevic così come lo sacco di Massaro non può far rimpiangere la perentorietà nelle conclusioni di Simone l'1 a 0 flaca il Milan al San Paolo ma non abilisce